Medusa la rossa Cavalcando medusa la rossa, senza brigli e senza morso, ho esplorato emozioni subacquee e paure. Medesime onde hanno modellato i miei crespi capelli, i sinuosi, aspri filamenti. Siamo andate lì, dove la mente si frantuma, dove un solco di sabbia divide consuetudine e follia. Siamo andate lì, nella caverna, dove pochi vogliono entrare, dove chi entra non vuole uscire. Siamo andate lì, a bagnarci di buio e a smarrire ogni consistenza. E poi siamo riemerse, cittadine di due mondi, soffiando via polverose e siccate monotonie. Ora ci piace l'ubiquità delle tenebre e dell'aurora. Corriamo tanto, con filamenti al posto dei piedi e con ruote briganti, e ridiamo.